Tormento, lo stile, la forma, la composizione, l'integrazione, la prospettiva, il ritmo, l'equilibrio, l'ho perso. Le metafore, i sillogismi, le antitesi, i complementi, i congiuntivi, li ho persi. Nella musica, le terze parallele, le settime diminuite, le ottave congiunte, allegria di minori e non eccedenti. Le ho perso. Fantasia, libertà, franchezza, spontaneità, allegria, ritrovate. Autore dei sottotitoli a cura di QTSS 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 A cura di QTSS